Un regolamento che colpisce l'economia già fragile di circa un migliaio di cittadini con famiglie, i quali potrebbero ritrovarsi a lasciare ai loro figli debiti che oscillerebbero intorno ai 20.000 euro. Così Feder Consumatoria di Consum stigmatizzano l'ultimo provvedimento in cantiere dell'amministrazione comunale di Matera che verte sulle aree PEP della città. Una norma che negli intenti è finalizzata alla cessione in proprietà ai cittadini delle aree concesse in diritto di superficie e alla rimozione del prezzo massimo di cessione e del canone massimo di locazione per le aree concesse sia in diritto di superficie sia in diritto di proprietà. Ciò che l'amministrazione comunale si appresta ad approvare, dicono i due sodalizi, incontra il nostro giudizio negativo. Siamo stati ascoltati di recente dalla Commissione Consigliare del Patrimonio e dai dirigenti, dicono, ma scarso se non nullo è stato il riscontro. Il regolamento, chiudono, è stato redatto nelle loro stanze senza essere condiviso con la popolazione e con le associazioni dei consumatori. Perché esprimete un giudizio negativo sul regolamento predisposto dall'amministrazione comunale per la rimozione del prezzo e del canone massimo di cessione riguardante l'area del PEP? Intanto la simulazione dei calcoli che noi abbiamo visto sono errati per quanto riguarda in particolar modo il PEP di San Giacomo e quelli con diritto di proprietà perché non viene applicata una legge dello Stato, la 448 del 98, articolo 31,48, dove dice testualmente che il corrispettivo dovuto è pari al 60%, non al 100%. Inoltre, all'articolo 49 bis, dice pure, parla pure della riduzione degli anni della Convenzione. Quindi, se una convenzione dura 30 anni, ne sono passati i vendi, si devono pagare solo 10 anni di vingoli e non tutta la quota. Mentre il Comune non riconosce per quanto riguarda i PEP, tutti i PEP di materia con diritti di proprietà, che hanno costruito negli anni Ottanta perché loro affermano che sono vingoli perpetui, mentre la Corte Costituzionale ha sancito che non sono perpetui questi vingoli.